mi scusi, io sono uno veramente di... Attenti, devo andare, arrivederci. Attenti, devo... Oh, scusa, ce l'ho fatta. Prenditi la calma, dove sei stato? Mi avevano mandato dagli ex combattenti. Sei deciso ad andartene? Sì, tutto a posto, mi presento al circo mercoledì. Ah, bene, mercoledì. Già. Circo Clyde Brandt. Domatore di leoni. Già. Non mi dire che hai imparato a domare i leoni sotto le armi. Beh, non proprio, ma... No, non farlo stupido, è una grande idea. Li vogliono tutti i domatori di leoni. Sì, ma ancora non è detto, Pete. Eh? Beh, vedi, il circo cerca solo un apprendista domatore di leoni. Ma loro sanno che io voglio fare il clown e dopo mi lasceranno studiare da clown. Bel colpo, Jerry. E tu sai come ci tengo a fare il clown? Ma certo che lo so. Potevi metterti in borghese. Io cosa? Bene, soldato, avanti. Agli ordini. Nome, grado e numero di matricola. Nelson, Peter, caporale. ASN 20600256. $164. Noi in genere paghiamo il ritorno alla città di arrollamento. Ma qui c'è qualcosa che non torna, pare. Dove sei stato arrollato? Shanghai. Pennsylvania. Sei nel posto sbagliato, figliolo. Gli arrollamenti sono giù nel salone. Oh, grazie, signore. Oh, no, io me ne vado. Cioè, chiedo il congedo. Hotchkiss, Jerome, soldato di prima classe. Con supplemento rapido, signore. Matricola 20600253 di Appure. Grazie mille, signore. $16 di lavanderia. Costa meno comprare calzini nuovi. $16 di lavanderia più $15 di Ragix. Assicurazione 26,40 più i rimborsi per lo smarrimento di maschera antigas, cinturone, fondina e calibro 45. $27 presi in prestito per motivi sconosciuti. Fanno $104.40. 40? 40. Posso affrontare il mondo intero in questo momento. Lo sai, è la prima volta che mi rimane qualche cosa in tasca. Sottomuro, 27 gennaio alle 8:15 di sera. Hai vinto? Hai perso. Me l'immaginavo. Meglio che ce ne andiamo prima che ci riarruolino. Ci sono dei commilitoni da salutare prima di andarcene. Sono commosso. Mi devi 8 carte del sottomuro di martedì. 8? $8. 5, 6, 7. 12 carte poker di giovedì. Avevi una scala bucata, ricordi? Non è entrata. No. 10, 11 e 12. Mm-hmm. C'è un altro commiato. 7:30, venerdì. 8, 9 e 10. Non è stata una nottata fortunata. Poteva andar peggio. La prossima persona le diamo l'orologio, vero? Ah! Mi hai salvato la vita. Se avessi un po' di buon senso non dovrei lasciarti. Perché allora non vieni con me, Pete? Figurati se non trovi un lavoro. Per dirti la verità, sai, stavo pensando di fare dei grossi investimenti, ma... Un momento. Testa, sto con te. Croce, sto con te. L'ultima moneta. Non ti ricordi? 28 marzo, ti ha prestato delle noccioline. Se la vi. Thank you.
Bello il circo. Il profumo di segatura. Oh, mi scusi, dove posso trovare la signorina Brent? Sta provando nella pista centrale. Oh, grazie. Per favore. Hai visto cosa c'è nella segatura? È il segnale della mensa, si mangia. Come sotto le armi? Spero di no. Ho una fame. Anch'io, andiamo. Sto morendo. Un po' di zuppa, per favore, che mi piace tanto. Ehi, voi due cosa state facendo? Colazione. Vorreste mangiare? Perché no? È un mese con la R. Oh, un momento, voi non lavorate qui? No, ma stiamo per. Già? Questa è roba per chi sta già lavorando qui. Dammi qua. Via, ehi. Perché abbiamo fame? Che sarà mai un pezzettino? È soltanto un anticipo. Ma avete tanta di roba! Oh, occhio. I miei poveri piedi. Ho tanta fame. Anch'io ce l'ho. Hanno un sacco di roba da mangiare. Che cosa gli costava? Così poco che nemmeno se ne accorgevano. Con la mia roba. Fine del gioco. Mi sembrava di avervi già mandato fuori dai piedi voi due. Su, prendetele e buttateli fuori. Volevamo solo fare uno spuntino. Bel modo di comportarsi. Ehi, Sam, c'è uno fuori che vuole vederti. Dice che deve lavorare qui. A quest'ora? Non posso mica assumerlo qui a tavola. Va bene. Ti parlerò. Siediti, su. Qualcuno ti ha promesso del lavoro? Oh, sì, signore. Ho qui una lettera, c'è scritto tutto. Senti. Porta questa lettera alla signorina Brent. Oh, signorina Brent, sì. Oh, dove posso trovarla? Dritto, di là.
Giri a sinistra, poi a destra, poi dritto davanti a te. Giri intorno alle gabbie degli animali finché non arrivi alla tenda principale. Lì troverai la signorina Brent. Oh. Pensi che ce la farai? Prova a ripetere. Io vado dritto di là e poi giro a sinistra e poi a destra e poi alle gabbie e poi lì la trovo. Oh sì, sì, penso di trovarla, sì, la troverò. Oh, sì. Ehi, ridami la forchetta. Mi scusi. Ah. Ehi! Ti sei fatto male? Allora? Tutto bene, sì. Chi aveva la precedenza? Non era un incrocio, io sono Pete. Ti ricordi di me? Pete, io e Jerry ci siamo battuti a Cleveland. No, devi solo fargli una domanda. Fagli. Si scusi, dove posso trovare la signorina Brent? Che pasa con ustiere sempre che sto sproligando? Alcun viene sempre a molestarmi. Eccolo là. No, che tiene pistone, se arriva in Spagna e siamo capitati mal, ole qua, ole là. Sì, salutami la paloma. Oh, vamos, niño, chiedi la pelota. Su! Su! Signorina Brent. Sì? Ah, Johnny, falli girare a 2 a 2. Sì, signore. Io, ecco, salve signorina, io... Jerry Hotchkiss. Oh, no, è lui Jerry Hotchkiss. Oh, no, sono io. Lei? Vuol fare il domatore di leoni? Oh, no, io vorrei fare il clown. Da soldato ho fatto tutte le acrobazie del mondo. Ma noi cercavamo un domatore di leoni. Oh, sì, ma io aspetterò, farò di tutto nell'attesa. E lui chi è? Oh, il mio migliore amico, Pete Nelson. Ma noi cercavamo solo un apprendista. Oh, ma io ce l'ho una specializzazione. Va bene questa? Che sa fare, Nelson? Oh, io ho una buona mira e so cantare. Ah? Allora ha visto il mio annuncio per un tiratore intonato. Oh. Siete assunti. Ci sono tante cose che potete fare qui. Restate pure. Va bene, signorina. Bene. Sam Morley vi dirà che cosa dovete fare. Oh, grazie, signorina, grazie davvero. Aspetti e vedrà, un giorno farò il clown. Ne è capace, sa? Hai dato il biberon al bambino? Certo, mai visto, no? Oh! Oh, Pete, stai bene? Mi fa male la cabeza! Oh, chica, chica, boom, chica, boom, chica, boom, oh, chica, chica, boom! Pete, perché non ci provi anche tu a fare il domatore? Scherzi, lavorare con quei gattoni io? E allora io, scusa, siamo amici, no? Ma tu non hai da preoccuparti, tu sei un drago. Che te ne importa se sono selvaggi? Una volta che sei lì dentro, tu li domini. C'è soltanto un piccolo particolare, gli piace la carne umana. Hotchkiss! A rapporto dal colonnello Schlitz. Colonnello Schlitz? Il domatore. No! Hotchkiss, torna qui! Torna indietro, Hotchkiss! Hotchkiss! Chissà che cosa gli sarà. Hotchkiss! Colonnello Schlitz. Sì? Io sono colonnello Fritz Schlitz. Che vuoi? Mi hanno detto di venire da lei. A fare che? Beh, vede, io non... Tu sei quello che vuole diventare domatore di leoni? No, non voglio. Tu sei secco e fiacco. Devi essere dritto e ardito come Fritz Schlitz. Più grande domatore di mondo. Oh sì, dato che io non sono dritto e ardito come Fritz Schlitz, il più grande domatore del mondo, allora sarebbe meglio che io... Tornare indietro, niente paura! Quei gattini non ti faranno buco. Oh no.
Oh, imparerai subito. Sono solo tenere Miccini, tu vedi. Sì, ora tu vieni in gabbia leonina. No, gabbia leonina, non ci vengo. Sarà una sorpresa per te vedere com'è facile. Oh, ma tu spaventato. Sì? Cioè, non bello. Te piacere quei gattini? L'unico gatto che mi piace è la lingua di gatto. Ah, io ti dirò quello che deve fare. Ti proverò che è facile. Ti metterò dentro te gabbia con catti proprio adesso. No! Ti va bene così? No! Falli uscire. Non devi aver paura. Lo so che non devo avere paura, ma se ce l'ho. Vorrei rassegnare le mie dimissioni. Ma no, torna indietro. Ti piace, eh? No, per niente. Su, avanti. Autorità. I catti non devono mai sapere che tu hai paura di loro, questo ti è chiaro? No! Tu sei un codardo! Sì! Dai bene attento! Otto! Otto! Vieni avanti! Vieni qua tu, se tu hai il coraggio! Vieni anche tu, ragazzo, che ti faccio vedere! Vieni! Fermo lì, fermo! Ritorna su scappello! Ecco! Non muoverti! Bello! Fermali! Fermali! Qua io sono il padrone! Adesso ti faccio vedere! Mascine, pistole! Buono, eh? Che ne dici adesso, eh? Congratulazioni, addio! Tu aspetta un minuto! Oh no, amico mio! Non provare ad andare via, eh? Cosa le fa credere che voglio andare via? Tocca a te provare adesso, e con autorità! Qui! E prendi questa! E anche la pistola! Non mi lasci solo. Avanti, su, tu fai vedere che sei coraggio. Non devono sapere che tu hai paura. Io so di avere paura. Io lo so e anche lei lo sa. Perché loro non dovrebbero? Autorità devi avere. Non mi spinga. Non mi spinga. Io sono solo. Mai, ciao. Ciao tigrotti, no. Ciao leoni. Belli leoni che fanno. Io non so qualcosa. Io non... Autorità. Autorità. No. Usa la frusta. Ma perché devo usare la frusta? Noi possiamo, ciao, possiamo essere anche amici. Non grindate. Tu non devi avere. Non grindate, non per devi favore, avere non fate quella faccia. No, non scrollare la testa, io ti prego. Io ho detto di usare la frusta. Usare la frusta. Ecco, vedete, quello dice di usare la frusta, ma se io uso la frusta, voi che cosa fate? Se l'è mangiata la frusta. E allora che... I leoncini, vi prego, io vi voglio bene. Non ho mai fatto male. Non devi avere paura. La sedia. Vedo anche la sedia. No, autorità. Ma tu devi avere autorità. Io devo avere autorità. Sì. Colonnello Smith, porta di gabbia per favore. Ma cosa tu hai fatto in gabbia? Io sono uscita. Però è andata bene, eh? Quando Jerry Hotchkiss entra nella gabbia dei leoni, una traccia si apre nella storia del cielo. Cosa c'è sotto? Colonnello. Come sta a essere cucciolo di leone? Oh, in cucciolo di leone! Va bene, ora svegliati, fai finta di lavorare. Sai, Pete, anch'io un giorno uscirò da quella tenda. Hotchkiss! Sì, signore! Jerry,
Ti sei fatto male? Cosa te lo fa pensare? Avanti, tirati su. Sto benissimo. Tirati su. Hotchkiss, Nelson, venite voi due. Ora, apprendisti, questi si chiamano elefanti. Oh, come sono grandi. Per questo si chiamano così. Dovete pulirli. Cominciate da lei, si chiama Zelda. Zelda? Zelda. Ciao, Zelda. E giù le mani. Io mi chiamo Jerry. Sei suda parecchio, vero? Beh, che cosa dobbiamo fare? Sam ha detto che dobbiamo pulirli. Non mi sembrano mica sporchi. Ehi, hai la pelle ruvida. Troppi lavori domestici, eh? Ma è una pupa. Forse è fidanzata. Carina, usa la carta smerigliata. Facciamo così, Pete. Tu cominci da Zelda. Io di là e poi ci incontriamo a metà strada. No, invece facciamo così. Tu lavi e io asciugo. Va bene. Che soffri solletico? Giù? Ah, giù ragazzo, giù! Bene. Vedo che ha molto da fare, soldato. Mi chiamo Pete, signor capitano. Le piace il suo lavoro? È solo un inizio. Risparmierò e aprirò una lavanderia per conto mio. Ma forse ci vorrà un po', ma lo troveremo il lavoro per lei. Io lo so qual è. Zelda, su! Ehi, hey, ma che cosa fa? Fa l'elefante! Mettimi giù! Ehi, Zelda, insomma, mettimi giù! Ehi, lei, venga qui! Zelda, dai, mettimi giù! Ehi, Zelda, voglio scendere! Mi raffreddo quassù! Ehi, Jerry, trovami una scala, voglio scendere di qua! Zelda, Zelda, mettilo giù immediatamente, mi senti? Zelda, Zelda! Zelda, dammi retta, Zelda, devi metterlo giù, Zelda, per favore mettilo, Zelda, Zelda, ti prego, Zelda, non contenerlo lassù, Zelda, Zelda, devi metterlo giù, Zelda, Zelda, mettilo, oh, la metto. Brava, Zelda. Ed ora, signore e signori, ecco a voi l'unico, il vero... Hotchkiss! Hotchkiss, oh. Ecco, arrivo, eccomi. Che stavi facendo là dentro? Io? Niente, proprio niente. Ti avevo detto di occuparti della... Della macchina. Te lo ricordi allora, sì o no, eh? Certo che ci vado, tu. Gelato, gelato di crema di panna, delizioso gelato. Che cosa hai detto? Niente. È per me? No, è per il signore. Oh, per lei, signore, ma certo, ancora uno, Jerry. Anche per lei una bella cremina. Sì, una cremina. Jerry, brigati. Una cremina per la signora, ecco. Ecco lei, signore. Vorrei un gelato, per favore. Sì, piccolo, medio, grande. Grande. Uno enorme. Uno enorme per la signora. No, ecco. Aspetta, non è abbastanza. Ma basta. Quando una dice no, vuole... Mi scusi, signore. Ma lei deve essere Non mi tocchi, vado dal direttore! Le mani addosso! Ma eravamo! Sì, hai visto quando l'hai finito in faccia? Gelato! Capo consule! Giusta
portatevi un gelato. Ma che gelato, signore? Gelatino. La bambina, la bambina. Uno piccolo per la bambina. Eccolo qua. Molto bene. Vanno bene gli affari, eh? Un gelato per la signorina. Eccone uno. Signorina vuole un gelato, sì, però lo prende, se no si sbaglia nel tempo che se ne va. Ecco un altro, un altro. Adesso lei, tre piccoli e tre grandi. No, no, tre piccoli e tre grandi. Tre piccoli e tre grandi. Due dei tre, due dei tre piccoli. Lei preferisce tre piccoli. Ecco, come ha detto. No, con i tre grandi prima. Hai sentito tre grandi, signore? Tre piccoli e tre grandi. Allora, sarò. Io dovrei andare. No, signore, ma perché non prendo più, signorina? Ah, l'ha già finito, l'ha già finito. Non vuole neanche ecco, chi altro vuole il gelato? Ma ti ho detto, due grandi! Ecco il gelato! Oh, questo gelato com'è abbondante, non si può proprio dire che manchi. Un gelato per il signore, due gelati, quattro, tre gelati grandi e tre gelati per lei. Ecco, due grandi. Ma vuoi fermare questo coso? Ma fermalo! È finito. Venite qui. Ma come siete belli. Un po' abbondanti di panna, forse. Per una volta ancora proverò a darvi qualcos'altro da fare, ma stavolta filerete diritti, vero? Sì, signore. Sì, signore. Bene. Ma se non lo fate, giuro che vi do impasto alle tigri, scarpe e tutto. Cambiati e vai in pista ad aiutare gli artisti. Sì, signore. Tu nel camerino dei clown, ad aiutare Paffo a truccarsi. D'accordo? Sì, signore. E poi ti consiglio di sbarazzarti del gelato. Va bene. Sei clown. Paffo. Signor Paffo, signor Paffo. Cosa vuoi? Oh, se Molly mi ha mandato. Vattene. Sì, ma Molly mi ha detto di aiutarlo. Ti ho detto vattene. Non ho bisogno di aiuto. Io ero un clown prima che tu nascessi. È meglio che io l'aiuti, signor Paffo. Perché? Si deve ancora vestire. Ma non te ne vai. Vattene, va, ti ho detto. Ecco. Cosa vuoi fare? Ti ho chiesto che cosa vuoi fare. E devo cercare di vestirla, signor Paffo. Ah. Oh, stia. Se riesce. Devo cercare di metterle il costume. Cioè, zia su. No, io. Quando lui grida io. Signori, ecco a voi là sul filo il favoloso Nero,
che senza alcuna ombra di dubbio è il più grande equilibrista su ruote. Non c'è un altro artista che si esibisca in questo numero senza la rete di sicurezza! Ehi! Legala lì! Devi legare la bici laggiù! No, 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 non così! Va bene, prendila e porta! Su, su, ragazzo, no, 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 non mi sembra, no, no, dai, devi scendere, no, mi sembra un po' alto qui, io non so, ci fate un ascensore, io ho qualcuno che mi accompagni, per favore, aiuto. No, cosa no, fai? No, la bicicletta, sai. Sì, il telone, prego. Aiuto, principe! Oh, che incredibile! Bellissimo questo figlio! Vai, Jerry! Ho paura! Paura! Datemi un'autostrada! Aiuto! Aiuto! Ti prego, fa qualcosa! No! Ho paura! Di aprire un ostrica. Vieni su, bella perla. Oh no, io sono un Jerry. Quanto scusa. Avresti dovuto vedermi lassù, procuro spaventato, Pete. Sai, quel tizio passeggiava sul cavo con quella pertica in mano e io non avevo nulla a cui attaccarmi ed ero solo con me stesso. Tu. Perché proprio così, Pete, avrei potuto cadere. Forza, ragazzi. Ehi, salve. Salve. Non so chi sia, ma sto dalla sua parte. Posso fare qualcosa per lei? Ed ora, signore e signori, la stella dello spettacolo! L'orgoglio del nostro circo! Sadia, la regina del trapezio! Il mio mantello. Bene. Eccezionale per la grande Sadia. Naturalmente. Naturalmente. Non è niente male? Se le piacciono le apiregiste. Oh. A lei no, eh? Non ho detto questo. Non ne aveva bisogno. Oh!
veramente in gamba. È giusto che sia una grande star. Certo. Fa parte del suo lavoro. Oh, mi ha chiesto di reggerlo e lo faccio. Lei è abbastanza grande per sapere quello che fa. Veramente sensazionale. Lei è nuovo, Fabio? Sì. E cosa fa? Oh, pulizie, curo gli elefanti, reggo i mantelli. Andiamo a parlare. Ho proprio l'argomento adatto. Ciao ragazzi. Venite un po' qua. Mi hanno incaricato di controllare se siete in ordine. Tu oggi stai proprio bene. Fammi vedere quelle unghie. Oi, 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 hai bisogno di una lucidatina. Su, dai qua la zampa. Lo sai che devi essere bella per lo spettacolo. Dovresti tagliartele un po', ma questo ci penseremo dopo. Ok. E adesso un po' d'esercizio. Molto bene. Adesso cominciamo con un po' di marcia. Elefant. Attenti. Fronte a sinistra, sinistra. Testa, coda, avanti, marsh! Uno, due, uno, due! Un, due, tre, quattro! Un, due, tre, quattro! Un, due, tre, quattro! Pancia in dentro, petto in fuori! Uno, due! Un, due, tre, quattro! Dietro, front! Dietro, front! Un, due, tre, quattro! Un, due, tre, quattro! Elefant! Un, due! Elefant! Anti! March! Un, due, tre, quattro! Squadra! Presentar! Tant! Elefant! Hotchkiss, senti, vuole vedere subito, lì all'ingresso. Ah, è così, eh? Magari vorrà infilarmi nel cannone. Ehi, aspetta un po'. Cosa te ne fai del tuo plotone? Oh, lasciali in libertà. Bene, soldati. Riposo. Riposo. Vuole ancora un aumento? Proprio così. Se potessi metterle le mani addosso. Ah, non pensarlo neanche. 3 mesi fa eravamo rovinati e ci ha salvato Sadia. È la nostra attrazione, Jill. Dannazione! Non preoccuparti, Sam, non la ucciderò. Non ci pensare, Jill. Io vado giù all'ingresso. Ci vediamo dopo. Vostra Altezza. Veramente gentile, mia cara. Posso presentarti Pete Nelson? Un caro vecchio amico d'infanzia. Davvero? Ho deciso che mi serve un assistente. Sì? Sì, e credo che Pete sia la persona adatta. Mi aiuterà durante le prove. Ti aiuterà? Sì. Qualche obiezione?
Oh no, mia cara. Qualunque cosa voglia Sadia, per noi è un dovere e un piacere. Bene, mettiti d'accordo con Jill. Adesso devo cambiarmi. Mi serve mezz'ora. Ti ritrovo qui? Sono qui per questo. Niente male, è un po' timida, ma è una brava ragazza. Ed ora a noi, capo. Mi dica un po' cos'è che devo fare. Intanto cominci col chiamarmi signorina Brent. Questo lo posso fare. Poi, visto che cambia lavoro, non avrà più compiti o doveri inerenti al normale andamento del circo. Ma Sadia ha appena detto che... Lei è il suo assistente, non il mio. Lei la tenga calma, solo questo. Come vuole, il capo è lei. E tenga presente un'altra cosa. Quando l'ape regina chiama, meglio che corra. Sembra una prospettiva piuttosto interessante. Ne ero sicura. Oh, è solo l'inizio. Vuole altro? Da lei no. Va bene. Oh, beh, io non sapevo che avrei dovuto giocare a rugby. Oh, certo, vedrai che roba. E in quale ruolo mi fate giocare? Beh, il migliore è quello in cui ti sparano fuori da un cannone. Cannoni! Oh, oh, no! No, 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 no! Io ho paura, dove mi stanno portando fuori? Oh, no! Buono! Adesso si sale? Oh, oh, e dove? So come si sale? Si va in alto, buono. Terribilmente in alto. Troppo in alto, come si va in alto? Oh, oh. Vabbè, non è poi tanto alto, eh? Ah, oh. Oh, il cannone, no! Senti, Sam, detto tra me e io, paura! Jerry, ti ho mai chiesto di fare qualcosa di pericoloso? Oh. Ti prego, fidati! No, vedi, Sam, io mi fido, ma la realtà è che ho veramente paura. Non c'è nulla di cui aver paura. No, io non è tanto che abbia paura, quanto che sono preoccupato. Non c'è niente di cui ti debba preoccupare, ragazzo. No, ecco, io non sono preoccupato, ma ho paura! Jerry, abbi fiducia. Oh, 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 piano. Hai fiducia in me, Jerry? Oh, sì, Sam, tanta. Come vanno le braccia? Mettile dentro. Oh. Hai qualcosa da dire? Tu non ci crederai, Sam, ma ho tanta paura. L'hai già detto prima. Sam! Sam! Non spingere, ti prego, sono delicato! Sam! Ah! Ah! Voglio la mamma! Voglio anche il papà! Mi contento anche dello zio Harry! Sam! Sam! Non sparate, mi arrendo! Sono contro la guerra, io, Sam! Oh! Hotchkiss e torre di controllo sono in atterraggio! Il viaggio? Oh, sì, ma la prossima volta che volo voglio una hostess. Sei stato grande, potresti arruolarti nella difesa costiera. E tu sei molto spiritoso. Signor Nelson, Sadia la sta cercando. Ah, sì? Forse ha trascurato il suo lavoro. Non si preoccupi, bimba. Oh, mi scusi, signorina. Vado subito a calmarla, tu non fare guai, eh? Ci vediamo. Sì, certo, Pete. Che cos'è questa storia di Sadia? Che significa? Sai, Pete ha un nuovo lavoro. È l'assistente di Sadia. Oh, bene, bene, ma... Ma non sa niente di trapezzi? Niente. Oh, no. L'unica cosa che sa... L'unica cosa che fa bene... La cosa che sa far meglio. Lo sa fare certo. Oh. Oh. Non c'è male. Non c'è male? Il mantello.
Sono la più grande artista del trapezio in tutto il mondo, lui dice non c'è male. Veramente, credevo che lei fosse superiore a queste cose. Ed ecco a voi, Pietro, esimio ginnasta di periferia. Voilà. Sei meraviglioso. Magnifico. Lo dici come se fosse vero. Sì. Nel mio paese siamo più larghi di vedute. Quando una donna vuole qualcosa, se la prende. Anche nel mio si usa così. Mi piace il tuo paese. Chiedo scusa. Non avevo intenzione di disturbare le vostre prove. Che cosa vuoi, G? Sì, che c'è, capo? Sabato ci sarà uno spettacolo extra, volevo che lo sapeste. Non ci sarà nessuno spettacolo. Sono stanca. Il mio mantello? Subito. Noi andiamo. Noi andiamo. Non è fantastica. E quanto è bella poi. Guarda i muscoli del collo. Tu pensi ai muscoli del collo? Ma guarda piuttosto quanta gente c'è qua dentro. È sempre così tutte le sere. Specialmente quando lavora Sadia. C'è sempre moltissimo pubblico. C'è da farci un sacco di soldi con quello. In che senso? Beh, è semplice. Quella chiama il pubblico e il pubblico porta soldi. Io non capisco cosa vuoi dire, Pete, ma non combinare guai. Ci devono essere almeno 2000 persone qui. Questo lo capisci? Oh. Ocis! Sì, signore. Sta a sentire, hai detto che vuoi fare il clown, vero? Sì, signore. Ok, uno dei clown sta male e non lavora. Ma come sono contento? No, no. Lo so cosa vuoi dire, ora va subito a truccarti. Non sarà un granché, ma almeno è un inizio. Oh, come la ringrazio, signor Sam. Lei non può immaginare... Ma che cosa voleva dire? Stavo parlando con lui. Non può sapere cosa per me è importante. Oh, scusi, l'ho pestata. Oh, per me com'è importante. Oh! Digli di stare da una parte e di non fare niente. Tu ce l'hai con me, ti ho spinto e non sei caduto. Avevo perso l'equilibrio. La prossima volta mettilo un po' più in alto. E ora ricorda, tutto quello che devi fare è sorridere, capito? Sì, sì. Bene, ragazzo, e ora andiamo. E ricordati di cadere stavolta. Sta tranquillo, Harry. Oh, mi scusi, signor Paffo. Stammi lontano, ragazzo. È tutto. Signore, i clown! E Paffo, il clown prodigio!
Che sta facendo quel deficiente durante il numero? Perché non dai una mano al ragazzo? Fatta. Mi vado subito a dargliela. Tengo io, grazie. Non te la prendere, Jerry. Noi ci siamo amici, lo sai? Grazie, Tim. Ecco il monocolo. Io non sono arrabbiato, pappo. Salve. Il suo amico Jerry se l'è cavata molto bene. È stato proprio bravo, può diventare un grande clown. Lei gli vuole molto bene, vero? Sì, molto. Ha da fare? Sì, ho proprio paura di sì, stavo facendo un po' di conti. Ma perché invece che a se stessa pensa sempre al lavoro? Quanto fieno serve agli elefanti, se i leoni socializzano non ha mai un po' di relax. Ha ragione. Così va meglio. A volte esagero. Non avevo mai incontrato una ragazza proprietaria di un circo. A pensarci bene, neanche un ragazzo. Come ha fatto a finire in questo racket? Questo non è un racket. E poi me l'ha lasciato mio padre. Non mi sembra che abbia mai avuto molto tempo per divertirsi, vero? No, decisamente non molto. E come mai non si è sposata? Non è una domanda troppo personale. Mi scusi, come mai non si è sposata, signora? Quando ride è molto graziosa. È un buon profumo. Di segatura? Credo di sapere dove vuole arrivare. Io non credo che sa. Sa di a chi? Quanto le rende al netto il circo ogni settimana? Oh, fuori di qui! Ehi, aspetti un momento. Ho detto fuori, sporco figlio. Calma, calma, non dimentichi di essere una signora. La segatura può far male, vero? Ehi, Jim, vieni qui. Voglio parlarti, vieni. Sapessi che caratterino ho qui, ma sono sicuro di piacerle, non mi spacco. Dici davvero? Ma sei sposato? È una bella uccellina. Vorrei avercela anch'io. Vedi. Sei innamorato! Sei innamorato! Sono innamorato. Sei innamorato! Sono innamorato. Sei innamorato! Sei innamorato. Non posso essere innamorato. Non ha consenso. Ehi! Come posso essere innamorato? Ah, non dire sciocchezze. Poi non è il mio tipo. Tu pensi di sì? Pensi veramente di sì? Oh, beh, forse hai ragione. Perché no, dopo tutto? Ehi, ci deve essere qualcosa di vero. A quanto pare tutti gli altri sono sempre in due. Perché non devo esserlo io? Il mondo è grande, splendido, meraviglioso. E quando si è innamorati, è tutto tuo. It's a big, wide, wonderful world you live in. When you're in love,
master of all your survey. You're a gay Santa Claus. There's a brave new star-spangled sky above you. When you're in love, you're a hero, a Nero, Apollo, the Wizard of Oz. You've a kingdom, power and glory. The old, old, oldest of stories is new. True, you built your Rome in just one day. Life is mystic, a midsummer's night. You're living a Turkish delight. You're in heaven. It's swell when you're really in love. It's well when you're really in love. Ma tu non capisci, è la cosa più giusta che tu possa fare. Ma io ho paura, dopo tutto. Ti sbagli, ma non capisci. Tu sei una donna attraente e molto femminile e anche molto dolce. Lo pensi davvero? Ma certo che lo penso, è per questo che devi farlo. Devi prendere una decisione e dire: io voglio farlo. Hai ragione, hai assolutamente ragione. Voglio farlo. E con te? Splendido, splendido, hai proprio deciso la cosa giusta. To look sharp every time you shake, to feel sharp and be on the ball. La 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 la. To look sharp every time you shake, to feel sharp and be on the ball. La da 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 da. Lo sai che sei veramente bella? Grazie. Oh, con molta delicatezza. Sai, ho il labbro superiore molto sensibile. Sì, farò molta attenzione. Hai dei baffi veramente imponenti, lo sai? Oh, sì, li ho presi da mio padre. Senti, ma non hai avuto mai problemi bevendo la birra? Solo quando la bevo dalle lattine. Bene, sei pronta? Certo. Ok. Signore. Dì un po', cosa stai cercando di fare? Lei è una delle nostre più grandi attrazioni e tu vorresti farle la barba. Ma lei ha bisogno di farsela. Fa sentire. E dammi quel rasoio. Se io mai ti... Se tu non... No, no. Se io non ti... No, la barba no, no, no. Ah, a che serve? Oh, mi scusi, signorina Gini. Dove sta andando? Mi hanno chiamato. Sadie ha detto che Pete ha avuto un'ottima idea, un progetto per aiutare il circo. Oh, ma è splendido, Pete è veramente in gamba, scommetto che è un'ottima idea. Sarà meglio che lo sia. Qualunque cosa voglia lui, la voglio anch'io. Non permetterò il gioco d'azzardo nel mio circo, signor Nelson. Lei ha bisogno di soldi, no? E così li può avere. Mio padre ha tenuto questo circo per 25 anni e non ha mai truffato nessuno. Non ho mai detto di voler truffare qualcuno. Secondo me è una splendida idea. Au revoir, mia cara. Signor Nelson, è in tanti anni che ho passato nel circo, non ho mai incontrato una persona ignobile come lei. Lo sa, capo? È la cosa più gentile che mi abbia detto finora. Prenda una carta. A
Allora, dove pensa che sia la conchiglia? Lei dice che qui, signore, no, lei si è sbagliata, invece è qui. È così che va la cosa, sa. Talvolta si vince, talvolta si perde. È il vostro gioco contro il mio. Puntate, signori, il gioco va. Ciao, Pete. Salire so mica tanto del ventre. Entrate, signori! Dammi quella truccata. Nei corpi di queste la conchiglia truccata non ti serve. Do sempre una possibilità. La probabilità è già alta, non hai bisogno di fare in modo. Entrate, signori e signori! Ragazzi, com'è cambiato? Questione di opinione. Vai a lavorare. L'esotica danza del ventre per la prima volta nella vostra città! Ed ora, la luce dei riflettori sul re dei clown, Jerry Hotchkiss.
Che stai facendo? Oh, stavo solo sognando un po'. Sognando un po', eh? Ti sembro pazzo, eh? Ma che pazzo, sensazionale. Piaceva, a tutti, l'ho visto. Tu credi? Certo. Li ho sentiti applaudire e battere i piedi. E i bambini dire, oh, quel Jerry Hotchkiss è uno splendido clown. Di Pete, se solo potessimo fare un numero insieme. Oh, sarebbe un gran disastro. Te lo immagini? Hotchkiss e Nelson. Hotchkiss! Oh. Nelson! Ciao, Sam. Cosa fai vestito da clown? Oh, io stavo... Stava facendo un numero sensazionale. Oh, sì, dovevi vedermi, Sam. Tutta la gente lì, tutti applaudivano. Io lo so quanto ci tieni a fare il clown, Jerry, ma stai trascurando il tuo lavoro. Ma Sam, lui diventerà famoso. Oh, sì, Sam, mi serve una possibilità. Non è facile, ragazzo. Intanto devi finire il lavoro che c'era da fare e non hai fatto. E poi, io non voglio bruciarti, Jerry. Non devi dargli retta, sai. Tu sarai un clown e sarai famoso. Sei tu a dirlo. Jerry, ascoltami. Tu sei divertente, davvero molto divertente. In te c'è qualche cosa che non si può comprare. Tu hai quel certo non so che fa ridere la gente. Uno di questi giorni se ne accorgeranno e allora qualcosa di molto bello succederà al mondo intero. Grazie, Pete. Tornerò, ragazzi. È uno splendido mondo, vero, Pete? L'hai detto. It's a big, wide, wonderful world you live in. When you're in love, you're a master of all your survey. Yay, Santa Claus. Hey, Jerry. Sì, Pete. Che cos'hai lì? Top secret. Oh, è per me? Non dovevi farlo. No, non è per te, è per Jill, per il suo compleanno. Glielo daremo domani alla festa. Quale festa? Beh, io l'avevo detto a Sadia, non te l'ha detto? Sai che lei non ha memoria. Allora ci vieni? Ma certo che sì. Ah, va bene, ci vediamo lì. Io adesso devo nasconderlo. Aspetta, e il regalo chi lo ha pagato? Ah, tutti noi, un dollaro a testa. Ah, sì? Ah. Che? Oh, grazie, sì. È divertente tra te e Jill, un odio delizioso vi lega. Ci siamo tutti noi su questa torta e adesso ci mangeremo l'uno con l'altro. Ora Jill deve esprimere un desiderio. Shh, Jill esprime un desiderio. Auguri da tutti noi, Jill, ti vogliamo tanto bene, sai, l'abbiamo comprata apposta per te. Oh! È delizioso, davvero. Chi l'ha scelto? Sono stato io! Un bacio anche a me, l'ho incartato. Ecco, Pete. Auguri. Grazie. Buon compleanno, tesoro. Grazie, tesoro. Non sembri più vecchia di un giorno? Sei carina a notarlo. È strano che festeggi ancora i compleanni. Oh, io no. Ci pensano i miei amici. Se tu mi avessi, farebbero gli auguri anche a te. Hai del coraggio, tu. Mi dispiace se ti ho... famous man who's the idol of every clown. He started the profession and his tricks he handed down. So everyone who has a yen to be a happy man calls on Punchinello to help him if he can. Punchinello, hey Punchinello, la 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 la, you wonderful fellow, the fun you brought us, the cake you taught us.
Make a sad and weary world wonderfully mellow. Now when we're having troubles up a mountain high, a circus clown can knock him down and everybody and I punch an arrow, hey, punch an arrow. Oh, the face of every clown's a work of art. Punchinello, molto bello, you ring a bell, a bell, a bell here in my heart. Enchanted lands to see their eyes and bright surprises, all that he demands. Hey, Punchinello! Hey, Punchinello! Let me paint my face and tumble up and down. Punchinello, molto bello. Do you suppose I have a chance of being a clown? Baby Punchinello was the man they came to see. The clown would captivate the peasant or the noble prince. And in every circus, they've done it ever since. Punchinello, hey Punchinello, la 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 la, you wonderful fellow. The fun you brought us, the things you taught us, make us sad and weary while wonderfully mellow. The clown who's in the circus will get a special pride when people laugh the kind of laugh that warms them up inside. Punchinello, hey Punchinello, oh, the face of every clown's a work of art. Punchinello, molto bello, you ring the bell, a bell, a bell, a bell, a bell, a bell, a bell. Voi due vi date molto da fare, vero? Il furbacchione e il suo amico triste. È difficile la vita senza trucco, eh? Non so chi siate, ma siete stati bravi a infilarvi qui. Ti devi sbarazzare di questi due, sai? E devi farlo subito. Hai bevuto, Parfo. Tu bevi sempre e non mi piace per niente. O ti sbarazzi di questi due o io me ne vado. Signor Parfo, io... Stai lontano da me. Oh. Pete, calmati. Calma. Fuori dai piedi. Allora, chi se ne va? Io o loro? Passa alla cassa, Parfo. Basta così, ragazzi, lasciamo perdere. Non l'avevo mai visto in queste condizioni. Avanti, questa è una festa di compleanno. Facciamoci due risate, no? Su, via. Beh, non si taglia la torta. Buona idea. Allora, signor capo, il papà se n'è andato. Chi va al posto suo? Tu chi hai in mente? Ma Jerry, sarà un boom. Va bene, vediamo. Facciamolo provare allo spettacolo del pomeriggio. Va bene, gente. Ecco a voi il nuovo re dei clown, Jerry. Jericho! Io! Oh, io! Hai sentito fare un clown?
Va bene, bene. Certo, adesso è come se il circo avesse due vedette invece di una. Ah, sarà di affare piacere. Non preoccuparti, ci penso io. Salve, tesoro. Il tuo amico ha un gran successo. Vorrei scherzare. Meno male che è arrivato alla fine. È vero, tesoro. È vero, tesoro. Cambiare quei manifesti immediatamente. Calmati, amore, hai scelto la persona sbagliata. Io non c'entro col circo. Cambiali o me ne vado. Sono sicura che Gilia è pronta ad accogliere tutti i tuoi suggerimenti. Ma per chi fai i capricci da prima donna? Noi ti paghiamo più. Noi? Hai fatto una lunga strada, tesoro. Ma fra un po' finirai in mezzo alla strada. Sadia? Sì? Non correre. Stato imbrogliato. No, signore, non è stato. Saprò imbrogliato. Bene se sono stato imbrogliato. Avanti, o no. Vada via. Io vada sono stato via. Imbrogliato e chiamerò la polizia. Avanti, Johnny. Dai, che paura che mi fa a pagarlo, e perché? Dagli quel che chiedi. Quanto ha perso? 25. Prenda i soldi e fili, non voglio più vedere. Lei non può parlarmi. Vada via. Io sono venuto qui per giocare e voi mi avete imbrogliato. Nessuno non potete farlo, capito? Non vada potete via, farlo. Basta, è ora di finirla con questi sistemi. Mi hanno portato via i soldi. È un gran piantagrane, fa sempre così. E invece no. Dagli i suoi soldi. Ma signorina... Ho detto che dovete darmi. Ehi, aspetta un minuto. Va bene, ce l'hai fatta. E adesso fila. Ehi, Gil! È la prima volta che restituisci qualcosa. Ma non hai capito. Ho capito anche troppo. Ripulisci la zona entro mezzanotte. Per te è una grossa perdita. Per me, signor Nelson. Sei una testa dura, io lo faccio per aiutarti. Ah, questo è molto divertente. E tu quanto ci guadagni? Hai due scelte, Gil. O mi dai uno spazio mio, oppure questo circo è troppo piccolo per tutti e due. È così. Licenziami, sei tu il capo. Prendo le mie cose e me ne vado stanotte. Oh, non puoi, signor Nelson. Non quando la cosa più grande che hai è Jerry. Il circo ha più bisogno di lui che di noi. Perché crede che porterei con me Jerry? Non c'è bisogno di portarlo. Jerry ti vuol bene e verrà con te. È l'unica cosa che ho. Ma l'avevo anche prima che venissi qui. Tu te ne vai, Jill. Pete sarà il padrone qui. Lo so, ma non posso farci niente. Lui è Jericho. E il circo ne ha bisogno, ci piaccia o no. Ah, vorrei prenderlo. No, Sam. Lavora con lui. Il circo deve andare avanti. Cerca solo di stare attento ai miei interessi. Non ti preoccupare di questo, Jill. Io non andrò lontano e mi terrò in contatto con te. Ora è meglio che tu vada alla cassa. Ciao, Sam. Jill, io non so cosa sia successo con Pete, ma vorrei che tu cambiassi idea. Ti prego, resta. Non servirebbe a nulla. Secondo me tu non l'hai capito, Pete. Le cose lui le fa sempre in buona fede. Quando le fa, vuoi dire? Forse non vuoi rendertene conto,
ma ha voluto aiutarti, onestamente. Aiutarmi? Sì, anche mettendo quei giochi all'ingresso, per esempio. Ha fatto male. È un uomo tutto sbagliato, credimi. Ti vuoi molto bene, vero? Lo odio. Certo, sì. Lo detesto. Certo, sì. Certo, sì. Jerry! Oh, ciao, Sam. Ti ho cercato dappertutto. Sì? Jerry, dovrei chiederti un favore. Sono qua, Sam. Sono in un guaio. Non dovrei nemmeno chiedertelo, perché adesso sei una star del circo. Una grande star. Oh, Sam, mi hai aiutato tante volte. Farò tutto quello che vuoi. Oh, grazie, Jerry. Dimmi. Uno dei ragazzi è caduto. Potresti prendere il suo posto? Ma certo, è facile. Mi fa anche piacere. Che devo fare? Bene, Jerry. Vieni con me, te lo faccio vedere. Oh, allora? Allora, signore e signori, venite e offrite un bagno al ragazzo. Basta colpire il bersaglio. Per gettare il matto nel getto. Allora, signore, non vuole provare? 3 colpi e $1/4. Provi, signore. Oh, la gentile signora, avanti, ecco qua. Oh, che peccato. Un altro colpo, ancora un altro, troppo a sinistra. Troppo alto, avanti un altro. Avanti, signori, su, avanti, ragazzi. Gettategli il bimbo nella vasca, fategli un bagno. Allora, signore, vuole provare? Avanti, gli faccio fare un bagno, mi credo ne ha bisogno. Signori, avanti, colpi sul bersaglio, non mancare il colpo. Gettare il matto nel getto. Prova! Io vorrei sapere chi diceva che non sarei mai caduto. Tu sei un bugiardo. Sali, va bene, signore, lo so che è ancora 2 colpi. Solo un momento, prego, sali. Va bene, su, parta. Forza, e dammi il tempo, no? Senta, lei non potrebbe avere solamente una mira leggermente peggiore? Non mi... Com'è che non doveva succedere più? Credimi, non succederà mai più. Ma tu l'hai visto, quello, l'hai visto. Sali su. Va bene, signore. Non mi piace per niente. Senta, signore, scusi, ma che tira a fare? Perché non finiamo in bellezza? Sarebbe care... Caccia! Ecco, e lei. Tu dove sei? Grazie, Jerry. Non è andata tanto male, no, poi? No, per niente. Non mi avevi neanche detto che sarei potuto cadere... Ah, cadere... La vasca, io potevo... Insomma, che ti prende? E non è neanche venerdì. E non è neanche venerdì. Ehi, hey Jerry. Ho visto il tuo numero, è grande. Diverti moltissimo. Irresistibile. Pete, nello spettacolo di beneficenza. Lo sai che non si può fare, martedì siamo in viaggio. Non puoi abolirlo. Non posso rompere i contratti. Ci vediamo più tardi, ho molto da fare. Aspetta, Pete, io voglio farlo, quello spettacolo, e anche tutti gli altri. Ma se te l'ho già detto che non è possibile. E quei ragazzi, non possiamo abbandonarli, contano sull'incasso. Lo faremo l'anno prossimo. Io lo farò, lo spettacolo di beneficenza. Jerry, ho io la responsabilità, le decisioni spettano a me. Non sei più simpatico. Anche se so che tutto quello che dice che fai lo fai per aiutare Jill. Anche se lei si arrabbia. Jerry, tu non mi vuoi capire. È la storia della tua vita, nessuno ti ha mai capito. Ma io ti capisco adesso. Avanti, Jerry, non possiamo litigare per una cosa così. Siamo stati insieme tanto. Tu te ne andrai, Pete, e io tornerò indietro. Non sei più simpatico. Ci vediamo lì tra un'ora. Jill ti aspetterà. Non è mai mancata lo spettacolo per gli orfani e non lo farà a certo ora. Va bene, ci vediamo lì.
Tu non sei più simpatico, Pete. Cita tu tarda. Thank you.
numero dei cani. Fate entrare i dalmati. Tesoro, anche se non ti sembro tanto divertente, non potresti sorridere un momento? Mi piacerebbe sentirti ridere. Non vorresti fare una piccola risata per Gerrico? Eh? Avanti, mi basta un sorriso, ti prego, ti prego. Guardatelo, sta piangendo, il clown sta piangendo. Straordinario. Nessuno era mai riuscito a farla ridere. Grazie, Jerry. Una volta un mio amico mi disse: sei divertente, Jerry. Molto divertente. Io vorrei che fosse qui. Ma credo che lui... Pancinello, e Pancinello. Pepito. The fun you're giving, the life you're living. Make a sad and weary world wonderfully mellow. The fun you're giving, the life you're living, make a sad and weary world wonderfully mellow. The clown who's in the circus will get a special pride when people laugh the kind of laugh that warms them up inside. We've done a lot together, we've had our ups and downs, but now I'm here and glad that you're the king of all the clowns. Signor Capo, sei interessato a tutti che lavi gli elefanti? Potrei cercare di esserlo. You have a special talent that's worth its weight in gold, 'cause you can fix a bag of tricks to thrill the young and old. Di, Pete, non sei mai stato così simpatico. Grazie, Jerry. Pancinello, hey Pancinello, oh, the face of every clown's a work of art. Pancinello, bello, you ring a bella, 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 bella.